E' Costantino, seconda presenza con il Catania, parte con il destro, spiazza Saio, 3-0, arriva anche il primo gol con la maglia numero 9, con la nuova maglia di Costantino che poi rischia anche il massimale dell'esultanza, salta tutti i cartelloni, va sotto i tifosi per esultare per il 3-0 del Catania. Adesso governa questa gara, portarla fino in fondo, due passi e poi spiazzato Saio.